no no la vera merda l'isola di Patio Roazio Mar Adriatico acqua verde come i miei occhi e come i miei occhi e roccia pesante ma che roccia non si stacca neanche che roccia proprio una roccia rocciosa qui i miei gattrofoni e la cittadina e la via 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 ponte per le macchie strada non percorribile a piedi e la via Teo anche che economia Grazie.